Chi noi siamo, chi noi siamo, chi noi diciamo, chi noi siamo, siamo l'armata dell'Azzurro e mai nessun ci perderà, noi saremo sempre qua quando l'Italia giocherà perché l'Italia è la squadra dell'Italia, l'Azzurro è il colore che andiamo che l'Azzurro è il tutto per l'Italia, l'Azzurro è la squadra dell'Italia, l'Azzurro è il colore che andiamo